Buonasera a tutti. Come sapete, Regione Friuli Venezia Giulia ha emanato una nuova ordinanza per cercare di tutelare al massimo la salute dei cittadini del Friuli Venezia Giulia. Confermiamo le misure precedenti come l'impossibilità di fare sport o passeggiate all'aperto. Non siamo contenti di questo, ma lo riteniamo importantissimo per salvaguardare la salute di tutti. E dall'altro lato abbiamo introdotto delle nuove misure come l'obbligo di coprirsi naso e bocca quando si accede a negozi che vendono beni alimentari. Questa è una piccola attenzione che dobbiamo usare. Non c'è l'obbligo della mascherina, chi ce l'ha ovviamente la metta, ma chi non ce l'ha, perché l'approvvigionamento di mascherine in questo periodo è particolarmente difficile. Noi lo stiamo chiedendo al governo nazionale, ma capiamo che il mercato internazionale è molto teso in questo momento perché tutti i paesi le richiedono, ma basta accedere a questi negozi, per esempio utilizzando una sciarpa, un foulard o un copricollo, insomma coprirsi naso e bocca, perché questo, anche a detta del nostro componente scientifica e dei nostri clinici, aiuta moltissimo il limitare la diffusione del virus. Un piccolo accorgimento, come appunto proteggersi naso e bocca, può aiutare moltissimo per tutelare la salute di tutti. Special modo appunto nei negozi alimentari, dove magari c'è quei beni che dopo mangiamo e che quindi devono essere particolarmente protetti. Inoltre, per entrare nei supermercati potete utilizzare quei guanti monouso che si usano normalmente per prendere frutta e verdura e che sono a disposizione nei supermercati. Con questi due piccolissimi accorgimenti si può risolvere o perlomeno migliorare una situazione che rischia di diventare grave, come la diffusione del virus. Quindi io vi ringrazio per la continua collaborazione che state dando alla nostra comunità, ogni singolo cittadino, e se tutti ci mettiamo l'impegno dovuto, io sono convinto che il periodo d'emergenza potrà ridursi e potremo tornare, non dico una normalità, perché chiaramente l'uscita da questa situazione dovrà essere graduale, ma perlomeno a ripoter svolgere quelle attività che una volta ritenevamo normali e che oggi purtroppo non lo sono, in un tempo relativamente breve. Quindi grazie a tutti, impegniamoci tutti. Sono convinto che i risultati che oggi ha ottenuto il Friuli Venezia Giulia, e sono testimoniati dai numeri, sono dovuti all'impegno che tutti ci mettiamo. E grazie a quello siamo la regione del nord che ha meno contagi e quindi sta riuscendo ad ottenere un risultato ottimo. Ma non dobbiamo abbassare l'attenzione. Proprio adesso, per non vanificare i risultati ottenuti, dobbiamo metterci ancora più impegno. Grazie e buona serata a tutti.